Hey yo, what's good everyone? Rieccoci con un'altra reaction alle canzoni di Sanremo Questa volta andiamo ad ascoltarci Angelina Mango La Noia Ok Mamma mia che figata Ma che figata No, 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 spettacolare La Cumbia della Noia Mamma mia, io stavo già per dire il reggaeton Questo è quanto ne capisco di musica Cumbia, cumbia Cumbia è quella che fa un botto in Argentina, no? Mica che i capelli E vorrei dirgli che sto bene ma poi mi guardano male Allora dico che è difficile campare Business, parli di business Soltanto chiudo gli occhi per firmare i contratti Princess, si chiama princess Allora adesso smettila di lavare i piatti Muoio senza morire In questi giorni usati Vivo senza soffrire Non c'è cosa più grande Non ci resta che ridere In queste notti bruciate Ah, spettacolare Sarà il Dresco per la mia festa Ah, è la cumbia della noia Oh, è la cumbia della noia Total Ah, è la cumbia della noia Oh, è la cumbia della noia Total Allora scrivi canzoni Sì, le canzoni d'amore E non ti voglio annoiare Ma qualcuno le deve cantare Cumbia, ballo la cumbia Se rischio di inciampare almeno fermo la noia Quindi faccio una festa Faccio una festa Perché è l'unico modo per fermare Per fermare Per fermare Ah, la noia La noia La noia La noia Ma la perché morire Prendo i giorni più umani Vivo perché soffrire Guarda la nonna Come la guarda mentre canta Oh mio Dio La nonna è spettacolare Spettacolare Prendo i giorni più umani Vivo perché soffrire Valle gioie più grandi Non ci resta che ridere In queste notti bruciate Una corona di spine Sarà il Drescot per la mia festa Mamma mia Mamma mia La cumbia della noia Total La concia della lora No, spettacolare Raga Bellissima Questa canzone Davvero molto bella Angelina Mango Conoscevo solo quella canzone Che si sente sempre in radio Com'è che fa? Cotto dico fa? No, però questa è bellissima Bellissima Mamma mia Mamma mia No, no Sta canzone Raga Sta canzone Questa estate La bagliamo tutti Più che la bagliamo Siamo tutti lì A scrivere nei commenti Che palle Sta canzone Che palle Ci ha rotto le palle No, perché era figata Perché era figata Quindi ce la faranno ascoltare Miliardi di volte E poi ci stuperemo No, no, no Davvero bellissima Sta canzone Adesso voglio sentire Qualche feed Di Angelina Mango Con qualche Rapper di spicco Sarebbe bestiale Sarebbe bestiale E nulla Dai, mi è piaciuta di più Quella di Non lo so se mi è piaciuta Di più quella di Jolie Perché sono molto diverse Sono molto diverse Penso che Quella di Jolie La ascolti in un certo momento Della tua giornata Della tua vita E questa In un altro ancora Tra tutte e due Bellissime La terza canzone Che sento di Sanremo E Mi sono piaciute Tutte e tre Tantissimo Quindi fatemi sapere Se volete che reagisco Ad altre ancora Ci vediamo Alla prossima reaction Lasciate un bel like E iscrivetevi Al canale